Con mister Sgro del Villavalle, mister, è arrivato un pareggio particolare sotto certi aspetti, un buon primo tempo, poi la ripresa però un po' in difficoltà i suoi. Sì, perché abbiamo speso, sinceramente, il primo tempo abbiamo speso tanto perché non è facile qui contro la Caratese andare sotto di un gol e nel primo tempo ribaltarla la partita. Avevamo speso tanto, poi una disattenzione pronti via nel secondo tempo ci è costato cara, abbiamo dormito, qualcuno ha dormito e fatto 2-2, poi alla fine penso che il 2-2 sia il risultato più giusto. Sì, è arrivato dunque il primo pareggio di questo 2024, una squadra che comunque ha una costanza importante, è arrivata a fare il record di punti in Serie D e soprattutto è una squadra che può ancora puntare lì in alto e sta andando oltre le aspettative. Lei è abituato poi a lottare per i piani alti. Assolutamente si lotta, anche se siamo quasi salvi, abbiamo fatto il record dei punti del Villavalle, però non ci possiamo fermare qua, anche perché mancano ancora 9 partite, 10 con quella di oggi, ci sono tanti punti in palio ed è giusto lottare fino alla fine per qualcosa di veramente clamoroso. Grazie mille, mister. Prego.